Signori, Bel Luca si era dimenticato da tanti e tanti anni, ma proprio dimenticato, che il mondo esisteva, assorto nel continuo tormento di quella sua sciagurata esistenza, assorto tutto il giorno nei conti del suo ufficio, senza mai un momento di respiro, come una bestia bendata aggiogata alla stanga d'una noria o d'un mulino. Sì, signori, si era dimenticato da anni e anni, ma proprio dimenticato, che il mondo esisteva. Due sere avanti, buttandosi a dormire stremato su quel divanaccio, forse per l'eccessiva stanchezza, insolitamente non gli era riuscito ad addormentarsi subito e, d'improvviso, nel silenzio profondo della notte, aveva sentito da lontano fischiare un treno. Gli era parso che gli orecchi, dopo tant'anni, chissà come, d'improvviso, gli si fossero sturati. Il fischio di quel treno gli aveva squarciato e portato via ad un tratto la miseria di tutte quelle sue orribili angustie e quasi da un sepolcro scoperchiato si era ritrovato a spaziare anelante nel vuoto arioso del mondo che gli si spalancava enorme tutto intorno. Si era tenuto istintivamente alle coperte che ogni sera si buttava addosso ed era corso col pensiero dietro a quel treno che si allontanava nella notte. C'era fuori di quella casa orrenda, fuori di tutti i suoi tormenti, c'era il mondo, tanto un mondo lontano a cui quel treno si avviava. Firenze, Bologna, Torino, Venezia, tante città in cui egli, da giovane, era stato e che ancora, certo, in quella notte sfavillavano di luci sulla terra. Sì, sapeva la vita che vi si viveva, la vita che un tempo vi aveva vissuto anche lui e seguitava quella vita, aveva sempre seguitato, mentre egli qua, come una bestia bendata, girava la stanga del mulino. Non ci aveva pensato più. Il mondo si era chiuso per lui nel tormento della sua casa, nell'arida, ispida angustia della sua computisteria. Ma ora, ecco, gli rientrava, come per travaso violento, nello spirito. L'attimo che scoccava per lui, qua, in questa sua prigione, scorreva come un brivido elettrico per tutto il mondo. E lui, con l'immaginazione d'improvviso risvegliata, poteva, ecco, poteva seguirlo per città note e ignote, lande, montagne, foreste, mari. Questo stesso brivido